Quand te mailles te poisozo, mon fils, quand te mailles te poisozo, mon entre-fils. De me maio poia papa que nende papa ma que amica heima, comme vous Bonsoir et bienvenue à cette nouvelle rencontre avec la tradition à table. Nous continuons notre voyage à la découverte de la Sorsa et nous abandonnons les hauteurs de Cogne, le climat dur de la haute montagne, les choux, le poireau, la viande sous le sel, pour aller trouver des légumes solaires, on va dire comme ça. Nous allons découvrir la Sorsa de Vereille. La Sorsa de Vereille faite vraiment à longueur d'année avec les légumes que le jardin produit pendant l'été. Les légumes du soleil, disions-nous. En effet, vous connaissez le soleil de Vereille. On peut imaginer la qualité du soleil dont bénéficient les jardins de Vereille, surtout dans les parties basses de la commune. Mais surtout, cette caractéristique qu'on retrouve dans toutes les sources, c'est-à-dire cet aspect lié, texture liée, au-delà de la variété des ingrédients qui se combinent entre eux. Voilà, un mélange qui se tient et qu'on peut manger tout ensemble, comme ça, sur la cuillère, où plusieurs goûts se rencontrent dans la même bouchée. Nous allons maintenant découvrir la Sorsa de Vereille. Ricominciamo avui un'altra sorsa, sicura la sorsa de Vereille de Guido Chapelu. Bonjour. Bonjour à vous et plaisir de vous avoir connu, de vous avoir invité à... Ma vuoi avere come se fosse questa sorsa, tutte queste verdure, na fran adon dia de veito sen che se ne entra a prestare, già comincia a prestare. Oui, on commence à prester les coussottes, les gnefs, la salée, et après les fijoux, dans des granets, ici ça a des granets, les cartifles et les fagioli, les figioli. E con il nignon, E il nignon, oui. A modo. C'est un lieve che bolecche. Lieve qui queda, alors on a commencé. On a commencé à bétanader au fond tout de suite en frisette c'est que les bagues qui sont plus dures à cuire. Voilà. Le moins en bas qui allait c'est bien. Ouais. Et après on l'embêta les gnefs qui n'aident presto. Allora le bette oltre separare un pezzo un po'. E poi non vedendo che giù dell'attimo si coprono di più, poi non fianco passano queste calotte. Ecco, quando comincia a soglia c'è sempre più tardi. Generalmente après ça cueille fait per ciò come io voglio, però il est conseillé de mettre les verdures qui sont plus dures à cuire devant. Devant, d'accord. Perché ils vont au fond, perché se au fond, ils cuoiono devant. Già. Allora, mette un po' di succo, garando il secchio. Et voilà, ça se donne. Et donc, la sorsa de veau se fait à partir surtout à partir des satins, quand culti les pirozzo de verdure. Il est clair que quand il y a de plats de verdure, je mets de plats de verdure. Quand il y en a moins, je ne mets moins, però le basi sono sempre sotto soglia. E le fai là, donc? Ma ouais, perché vous voyez que des ce ne sono pas les coussottes. Esatto, poi manca le cussotte, poi manca le piccine, le fagiolini, si mangia tutto, ma se non lo resta più o meno è ben sempre tutto. E quindi su soglia il y a un plat qui se fait più o meno, d'abord
lo digiuno in plat di povero perché fanno, e poi sono dei baghi naturali della campagna. C'è una baga sana. Sono soglia la sale che non l'hanno buttata su soglia tutta a tocco. Ouais. Voilà. E la sorsa è una baga che ha presto più tu le uomini, più tu le femmine, come lei? Le mais de pain almeno se noi e si chi ha in mano lo capo della cucina. D'accordo. Sono femminili poi lo puoi fare, cioè. Ouais. E poi Ouais. Et quand même, vous avez bien la coutume de la fille, hein? Ma non, la figlia è abbastanza sciolena. Perché gli stufi della vianda, gli stufi di tutte queste baghe soglia, so sembra la figlia che va più di girare e niente, è un plat più semplice. Ouais. Allora l'abbiamo buttato in oignon. Vedo che tutto il corpo è abbastanza grossi. Ouais. Perché Perché tanto après, no. Buttiamo con l'oignon, un pocchetto. L'oignon è ben buono, l'oignon qui fait du bien. E voilà. L'oignon. Poi non buttare le cartifle. Voilà. Buttano in parte, un baga che con la quantità di verdure più o meno ogni ceriglia ciò che ha gioia dipende si la met de più in baga, si la met de più l'altra, però se chi è consigliato di buttare più o meno per fare le baghe uguali, si butta due cartifle di più e poi dipende se leva ciò che ha gutta e come ne lame di più. Ma la tartifla è ciò dominante di imparare. La tartifla è ciò dominante. È dominante perché se la chi lega e poi lo porta. D'accordo. Mettendo le cusciotte. E perché voi per le averie vuoi dei baghi curtiti là, fra le vardate Le baghe le curti più buone, perché la le talmente douce lo temper lì. Sono anche certe verdure, i patè sono portando, se poi magari non un tempo e qui. Le zali, non avevo le, voilà. No. Certe verdure, i patè sono meno lourds, tipo la salée, tipo l'oignon si resta in terra, i zali pure, cioè si vengono fanno des rivières, mais che d'heure, bon, ma se no è difficile, già che le parotte, ciò che a moi però io ho ancora bien l'abitudine de le butter per des conteniteurs, per me la sable. E le buttons alla crotte, le tiente, le buttons in neuf. E le tiente, le buttons ciò che deve, tanto per laisser sécher la sable. E tanto per laisser sécher la sable, poi continue a tenere. L'intéressant per vedere Frank che la sorsa va d'accordo bien, Frank aveva lo clima e le condizioni di che si fa, perché le Frank cioè, surtout, in relazione a surtout qu'il y a une platée à base de verdure. Voilà, poi non l'abbiamo buttato cerca di figlio. Con può pare? Ma li bagliano in capo qua sopra, poi come ne va avanti, tanto. Après on le so il y a un baga qui cuivito. Voilà. E poi una bella melanzo colorù. La salina butto. Penso che ne Mais penso che più o meno le 5 anni da fa e voilà, non è che da laisser qui, magari un tempo in frigidaire. Allora la fine torna su di una minuta in più. Poi che vedo tutto pan poi so i quet. E poi la tempo ci cade su. Adesso le seglia. Un po'. Un cicciarone? Ecco,
C'è cambio che magari fanno le mani. Se vieni tu con le sue grosse io, ma comunque fai buone. Le de sugrosire ne Ouais, ouais, ne veut qu'il y ait. Voilà. Et pour après c'est. Se pare non si impazza pas. So Voilà, adesso se noi bisogna tagliare. E adon Sì, John sì. Telco ci cadeva. Pare? E voilà, basta pas, a modo. Tanto guarda, Bien. io ti Adon prendo un'ora e me pian piano un'oretta in di meglio va fornetto. tutto. Va ouais. bene. Poi basta che cuisce. Non è un po' con un timbo, poi almeno 5 ore che. E voilà. A modo. Soglia. Adon puen fiena Sono un pieni di moment de repos, Ouais. fiemo la conta senza voilà. nos occupi della sossa. Eh, E beh, una baga caprite che te con lo tende a fare d'altro, per esempio noi ne insegna lo tende a presti tranquillamente le baghe, di ficca la conta. ouais, ouais, cher, il y a quei momenti di convivialità, magari vuoi qualche bisogno, vuoi qualche cosa, ci fai le conte, a tenere ci presto e poi il resto lo pan, magari passa sul bureau, ci presto la fontina e poi magari qualche nonno di in cui on ha le conte della paterna. E se n'ale de l'hôtel, n'hai la coutume de la manger plutôt per un'occasione, je sais pas, la domenze plutôt qu'une zone normale. Ma no, di dire io che più o meno, anzi, io fingo in completamente che ce ne fai giocare sempre di più, perché ci puoi fare un sudeco per le ore après, o se no, magari ero in ritardo o qualche cosa, il preveglio e so se lei è sempre presto e ci fai giocare il sudeco. Ouais, belle pedie per aller faire le travail in campagne, Certo, se poussava ouais, presti vite le matin et après Cos'è, se part tranquille. e après ci fornì a noi con vigno e magari Eh. so se lei ci passa a travers della mattina e après ci rifornì a noi, ci metto 5 kg da bettè, lo formaggio, lo burro Ouais. e lo pan. E se falisse dire, è una baga che se mezzave in coppe senanga o con de più o... Ma più o meno, Ouais. ma dipende, cioè bon, Ouais. le van tanto è in piatti di più, quindi c'è le momenti un buon. Ouais. E poi il y a per le famiglie anche di Loten, des gnefs, des trifles, des catifles, jamais manqué. Plus ou moins, on a toujours vu. Après, les oignons, les salés, ils sont tous les gnefs. Quand même, il y a pas de problème. Anzi, surtout devant, perché so se il y a un plateau qui a sostituire la viande, perché bon, lo so che devant, il y a pour les congélateurs, il y a pour tutte queste baghe, e magari di viere, beton salà. La vianda beton des ossous e ci va due con litre. Invece di zote, so se gli arrua in periodo, la vianda oramai è fogna perché ci va due più, perché des ossous, il va bien coller in oman, ma après e allora so se il y a un plateau qui a sostitué praticamente. Bagliave d'energie e remplissave bien. Poi sono des baghe naturelle e surtout avec le beurre, avec le fromage, so se li hai bagli anche nourrissant. Adon, le pan come Allora si no, lo pan lo fa a piccini carriglioni. Ma lì lo fa a piccini carriglioni. Poi après non lo allento, lo passa al burro. E voilà, poi la ianea più o meno la quantità che viene fuori. Se ne apri qualcuno più piccino, due che le mette un po'. Ma così lavora per il ristorante? Ma- Perché quei fran... Ma è più... No? Insomma, qualche cosa. Bah, ouais, voilà. Perché se vedi che... Qualche cosa non deve fare. Cuisinier? Ah.
E voi facevi con la salsa au restaurant? Non, non, jamais, No. jamais capito di fare queste bagaglie. No, il y a un moment che un ristorante si faceva sen che gli è differente, che se mezzava pas... Con ciò che sono lì, e poi bon, l'hotel, le restaurant sono lì praticamente. Dipende, io qui travaillais, però le basi della cucina sono tutte d'autre. Beh, No? già che... Cioè tutte queste bagaglie no. sto un po', no? E Poi allora, in tourniera, perché... ecco, saranno le 9 plat da tornare Ouais. a buttare su lo marzi, via, dessus. Ouais. Però, ma il y a bien des restaurants qui Ouais. font queste bagaglie. Et donc, voilà, à vous qui nous regardez depuis chez vous, prenez exemple, peut-être quelques inspirations, quelques idées, et vous pourrez voilà, proposer à vos clients quelque chose de différent, de la nourriture saine et en même temps, voilà, en ligne avec les temps où l'on cherche de manger moins de viande, etc. Et en même temps, voilà, des légumes, quelque chose d'alternatif. Bien. Il y a un choc implanté per le pesci. Ouais, vous Come savez si voi dice, che hanno tante intolleranze, E poi dopo si vaghe. tira un po' di vianda che tosto Ouais. dà fastidio, so io. Ouais, en effet. Et la verdura, ma alors no. c'est je d'accord à dire que la verdura va bien. Ecco, vedi che buono, vedi lì. Sembra vai un po' in come non fermo lui le tutte. Ah, cette fontaine des fois est très bon, hein. Les foutines des montagnes de l'Ampasso. Ma c'est vrai, les Français là qui foutent. Tutta la buttare la sauce, se no après come non fiana nel mezzo. Ouais, ma non è ancora, in crota non è ancora. Ecco perché anche insieme alla sauce è buon musica in tutte le fonti. Ouais, Queste bagaglie, perché ouais. Ecco, sai come sono già con le geste tutto della cucina, perché per esempio d'un coup che se diavano a renzi magari l'hanno neanche una baga di buchi pare o surtout mancavano le cutie di cucina bien souvent. Più che d'autres de pain, cioè con le coutilles de cuisine. E poi fanno il manualetto, cioè lo discorso della cucina il y a un métier come tant d'autres, voilà. Ouais. Alors le métier devono essere rispettati perché... Le métiers devono essere rispettati, ma in temps, évidemment, hanno delle tecniche tutte a l'heure, bien adattate affinché si fa. Per forza, perché surtout la cucina è più in baga, cioè sono dei lavori che tu puoi improvvisare a fare queste bagaglie, poi après, tanto ça che in inventa, cioè quand il y a un pizzo da base di cuisine, après dessus, il costa pas 5 euros. Ouais, c'est le créatif, c'est In base, des bons produits. Appunto, 5 voglio dire che praticamente in base ai prodotti che ha, in base a... Vabbè, il parfum commence a essere bon. Buono, eh? Ouvre pas perché si può autorizzare, même si ma che se gli ha assisté, donc... Non è perché après, sinon, on peut pas où ça va. Voilà. E voilà, poi il y a presque la fontina, il y a presque, lo pan, il y a presque, Tenez un moment. teniamo quel momentin, poi après, quand sempre caso presque, perché lo pan, il y a bien de pour lo passer trop vite au beurre, perché sinon, si reste lì a attendere, il ramollet, no? D'accord. Et ce qui est bon, que je veux au dernier moment, quand on rebousse, quand on fait dessus, ben, il reste bien croquant, puis quand on met, D'accord.
Allora, Va bene. se sei croccante, Va bene. Allora all'inizio con la pela magari perché Ecco, non serve con la certo, pela, no? certo. Va bene. E bien, l'altro personaggio della sorsa, la pela, la portiamo era ad un tramo so? ouais, tramassin lì. Poi noi mettiamo sulla pela, Va bene. sullo foie e noi facciamo partire praticamente per farlo Ruti lo pan. Ruti lo pan. Allora teniamo l'attimo che so izzudisse, poi si fa, poi però è pesante. E poi noi facciamo rosolé a modo. Ouais. Facciamo rosolé a modo. Curioso cieca, perché si curiosa. I quinco sono lì, ben, c'est un bon Ouais, point. plat, Ah, plat, bon, ouais. bon, c'est un bon point. Il moment de patience. Ecco, quand on mette le pan, vous voyez qu'il commence a frire. E voilà. Dipende, il mette la quantité du pan, il va y cercare. Ouais. 5 kg, si la monte plus ou pas, perché so il y avait l'impression tout le moment de la che non allem poi fruni, Ouais. donc je peut-être les gouttes. Voilà. Senti, non possiamo fare ça, come se non puoi andare. Peut-être ça en frise de bureau colo. Tu veux una cuillère? Non, t'arrives à parer? Frisetta da bureau colo. Au beurre colo, le bagliengoutte più buone che lo beurre fritto. E d'un coup, l'arranco filo avevo il pan frandeur. Ah oui, per forza. Lieza croccante, il Lieza fatto lo croccante, passi voilà. alla pela. Voilà. Ah oui, devant, dans l'hôtel, les congélateurs sont arrivés plus tard. E a Vereie se fisiva un coperan o due? Ouais. Ouais. Vabbè, tu non fai. Un coperan. Quello che domando a me è sempre, Eh. non hai lo forle, ma è sempre tu fai più per. Outre per novembre, décembre. Ma è ciò che la traduzione è fatta, se può. Ouais, per vedere tutto il pan freddo che fa. Ecco, poi magari neanche so soglia. I passe, Ouais. non cominciano A passi sempre. a passare lì, ecco. L'approccio lì, Ouais. fiam pare. Ecco, bravo. Poi sei chiuso da avere il brello. Te me prendi come assistente, donc. Bravo. Come no. Prendo io a me. Guarda. Ecco, so soglia. Non prendi i soglia e a quella forchellina on va fare si travaglia. Voilà. Lo mixer d'antan. Ecco. Lo mixer della tradizione. Della traduzione. Vedi, tutte le verdure sono belle quiete. E un sapore mande che confiavano lo minestrone, cambiamo la fianquere le verdure che volavano circa le di fie. Mettavano dedans la marmita avec la verdura e leve e una pera rionda di leve. Non basta. Pare cella è un soppatin, ignaccava tutta la verdura. Poi con i cuiù. Ouais, e quand la leve bollechive, so Capito. fisive. Già, poi si fa, bon, ma però devi giocare soppati decisi. Ouais. Vabbè, après, non che sentilo in cui, la conta, ma se vedi che l'hai inventato questo sistema. Ma poi si fa, perché mangiare di dello mondo, ça accueille ses habitudes et la traduction, purtroppo la traduction è ça. Ah voilà, e lo formaggio Quando di Dio. giunta lo formaggio, e giunche lo formaggio, anche se ne ha due pleurs. Fais pas mot.
con la chauffe, il faut attention de portare un buttare devant, perché se jamais lo formaggio è salato, è cicafo, già. non so jamais, per tu c'è giunta Ça alla goûte à la fine, fin. che almeno... Meglio di Rio Che le presto. che hanno giuntato il pan. Ah, c'est bête con le pain dedans. Ouais, avete la bella, diventa bella soupla. Ouais, ouais, ouais. Da qui è bella soupla, è bella... Ecco, comincia a fare le corde. E perché la fontina li può meno a top. Voilà, capendo dentro ciò. Ouais. Attends, verrà vito, pare lo veio. Voilà. Ah, pardon. Eccoci. E voilà. E voilà, a meglio di Rio che so, Le presto. è presto. Adon no betem ba dove accette e a guten. Penso che Per forza. va bien. E voilà. voilà. Adon, non l'hanno aiutato, so soglia se... No, giusto a modo. Che buon trover lo boccon de pan croquant, ouais. Vedi, è pure troppo épais, giusto Ouais. la fontina, gli ha reso a modo. Fanno un buon tocco di fontina. E come in tutte le baghe, in cucina, sono butte buone, un torno è buono, sono butte gramo. E ouais, la caleto di baghe, Già può fare. La caletura gli fa la differenza. le verdure du corti e de buon formaggio, de buon beurre. Verdure fresche. E voilà, meglio di Rio che... A modo, con la sorsa de vereille, merci a Guido Chapelu, framboa, conseillant a Chet de prover à la fille et aller en devant avec la sorsa. Encore d'autres découvertes nous attendent, donc ne nous abandonnez pas, suivez-nous toujours encore pour découvrir les autres versions de la sorsa. À la prochaine!